Serie B-Win. Tutti i colori della passione. Le speranze e salvezza dell'Ascoli contro le ambizioni playoff del Padova al Del Duca nella 21esima giornata della Serie B-Win, prima gara ufficiale del 2012. Ascoli reduce da 4 vittorie nelle ultime 6, anche se Silva deve fare a meno di Romeo e Giovannini, e in avanti a fianco di Soncine non c'è Papavaigo, fermato da una contrattura muscolare e quindi inizialmente in panchina. Soncine gioca in coppia con Falconieri. Nel Padova assenze pesanti con la squalifica di Cacia, fuori anche Jelenic, Marcolini e Osuji. Prima parte di gara che è molto favorevole comunque all'Ascoli di Silva, che comincia con il piglio giusto grazie anche alla spinta del pubblico. Dopo 4 minuti punizione centrale di Pedersoli, riesce a tenere in 2 tempi Ivan Pellizzoli. Sono i marchigiani a fare il match, ancora Pedersoli, uno dei più intraprendenti. Al 10° minuto si mette in proprio destro dalla distanza e c'è la ribattuta ancora una volta vincente di Pellizzoli. Da riammirare il gesto tecnico comunque del centrocampista bianconero. Bisogna attendere invece 20 minuti per vedere il Padova nella metacampo avversaria. Fa tutto da solo Agnello Cutolo, che rientra con il destro, non è il suo piede naturale e si vede, riesce a calciare debolmente, e allora per Guarna è tutto semplice. Ancora l'Ascoli che si riaffaccia davanti al 38°, cross basso, prova ad irrompere Di Donato con il destro sul primo palo, non riesce ad inquadrare lo specchio della porta il capitano bianconero. Passano 120 secondi, la sponda di Ruopolo, controllo e tiro quasi di punta di Cutolo, grande brivido sulla schiena di tutti i tifosi del Duca. Poi la combina grossa Faisca, qui Guarna riesce a recuperare l'equilibrio, Cutolo ancora una volta palla sul destro, erroraccio al primo minuto di recupero del primo tempo, ma davvero inguardabile in questo caso la difesa ascolana, soprattutto con l'errore di Faisca. Nessun cambio nell'intervallo per i due allenatori, con l'Ascoli meglio nella prima parte di gara, il Padova invece più convincente dalla mezz'ora in poi. Al 50° la prima fiammata della ripresa con il cross dell'ottimo Gazzola, uomo mercato, cerca addirittura la rovesciata spettacolare di Donato, la palla si perde debolmente però fra le braccia di Pellizzoli. Al 67° Silva dimostra di voler vincere la partita e allora dentro Papavaigo. Il 7 gol in campionato per il senegalese, fuori un impalpabile Falconieri, 25enne ex Taranto, che non è riuscito a lasciare il segno. 69°, l'unica giocata utile di sbaffo per Soncin, il suo tiro cross, Schiavi, l'ex Lecce, riesce a mettere in calcio d'angolo. E al 79°, nonostante la preoccupazione di Dal Canto, il Padova, pur non giocando benissimo, riesce a sbloccare la situazione con il gol di Dejan Lazarovic, palla aggiustata da Ruopolo, deviazione decisiva però di Peccarisi sulla conclusione dell'ex Torino e Genoa. Primo gol stagionale per il 21enne sloveno, ultimo gol l'aveva realizzato il 14 agosto, ma in Coppa Italia è la sua prima rete in Serie B-Win. All'82° in contropiede Papavaigo per Soncine, grande occasione per impattare sinistro alle stelle però dell'attaccante bianconero, che sciupa forse la migliore occasione del secondo tempo nell'Ascoli. Dopo quasi un anno, era fuori dal 15 gennaio, torna in campo Succi, si era infortunato a Novara. Ultimissimi scampoli per il 93°, l'Ascoli sfiora il pareggio con l'avvitamento di Ciofani, ma al 95° arriverà la beffa in contropiede, addirittura con un'azione pazzesca. Qui l'Ascoli reclama un calcio di rigore, Gida invece rilancia in avanti, tutto l'Ascoli è sbilanciato, se ne va Agnello Cutolo, che parte ampiamente prima della metà campo, si presenta solo davanti a Guarna, doppio passo, lo fa fuori e la palla è in rete. 2-0, sesto gol in campionato per il 28enne napoletano, che torna a segnare dopo oltre 2 mesi, ultimo gol contro il Livorno il 1° novembre, 69 in carriera, 27 in Serie B. Al Del Duca vince il Padova, che torna a fare 3 punti in trasferta dopo 1 mese e mezzo. Per l'Ascoli invece prosegue il tabù nel proprio stadio, dove quest'anno ha già subito 7 sconfitte.